Ciao beautine, bentornate in questo nuovo video, oggi vi propongo questo smokey eyes di fine estate sotto l'età dell'arancione e del nero, di non perderci in chiacchiere e partire subito con il tutorial perché è davvero facilissimo, iniziamo ad applicare come al solito il correttore su tutta la palpebra e l'ombretto color carne opaco sotto l'arcata sopraccigliare nella piega dell'occhio nella piega dell'occhio e all'attaccatura delle ciglia inferiori applico un ombretto arancione sulla palpebra mobile, nella piega dell'occhio e all'attaccatura delle ciglia inferiori applico questo ombretto nero, grigio scuro, shimmer crea un punto luce nell'angolo iniziale dell'occhio miscelando un ombretto arancione o un illuminante sotto l'arcata sopraccigliare applico solo invece l'ombretto illuminante realizzo la mia solita riga di eyeliner nera nella rima interna inferiore e superiore dell'occhio applico la matita nera, la vado a fissare con l'ombretto nero o grigio e termino il trucco occhi applicando il mascara sia sulle ciglia superiori che inferiori dell'occhio ed il tutorial è terminato, io spero che questo smokey eyes di fine estate vi sia piaciuto se è così lasciatemi un like e noi ci rivediamo nel prossimo video ciao bigine!